5 4 3 2 1 vai sinistra 2 per destra 3 secca e destra 3 per sinistra 3 per destra 4 per sinistra e sinistra 4 secca per destra 5 secca in sinistra 5 in destra 4 meno secca sì per sinistra 4 per destra 4 30 dosso 20 vista sinistra 2 in fondo ripeto sinistra 2 in fondo e destra 3 sì e sinistra 2 per destra sinistra 2 per destra vai e al dosso frena destra 4 per sinistra 2 doppia apre per destra 3 no e destra 3 apre 80 sinistra 3 e destra 2 chiude per sinistra 2 vai chiude per destra 3 per sinistra in sinistra 2 sporco sì attenzione sporco sì in dosso destro 3 50 dosso dosso destro 100 dosso arriviamo alla chicane dosso 80 chicane ingresso destro 50 50 destra 4 meno meno in destra 3 lungas molto sporca 30 dosso doppio e destra 2 dosso doppio destra 2 no doppia chiude doppia chiude per sinistra 3 vai e sinistra a destra vai sinistra 2 e sinistra 2 veloce per destra 2 in sinistra 2 doppia sinistra 2 doppia per destra chiude 3 e per sinistra 2 lunga per destra 2 lunga no in sinistra a destra lunga 2 sì per sinistra 2 lunga al ponte lunga al ponte in destra per in destra sinistra 5 al cancello 150 dosso sinistra per destra 4 secca 30 ai pali destra sinistra 4 doppia dosata sì in sinistra 5 secca in dosso destro e dosso sinistra uscita molto sporca uscita molto sporca per destra 3 secca destra 3 secca 50 al cartello destra 2 lunga e sinistra 2 occhio transenne c'è il ballone di pieno e destra 3 vai lunga in destra 3 secca per sinistra 2 per destra 2 per destra 2 per sinistra vai doppia e destra 3 secca per destra 5 secca dosso sinistra 5 per sinistra 3 chiude al cancello ripeto chiude al cancello 3 10 destra 3 secca in sinistra 2 tieni e destra 3 destra 3 vai per destra secca e sinistra 4 in destra 3 destra 3 al dosso sinistra 4 per sinistra 4 e 4 e sinistra 3 frena per destra 3 stretta al ponte destra 3 stretta al ponte e destra 2 tieni per sinistra 5 lunga per per inversione sinistra 1 su in alto inversione sinistra 1 per destra 3 molto lunga tieni giù tieni giù per sinistra sinistra 5 in barriera destra 1 stai tutto stai tutto a sinistra destra destra in sinistra 1 per destra vai tutto giù 400 vai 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 giù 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 eh vabbè fregatene infine inizio chicane destra a sinistra chicane a sinistra stai a sinistra stai a sinistra stai a sinistra in destra vai 50 destra 5 lunga lascia al cartello 40 e stai a sinistra ingresso chicane abbiamo ingresso stai a sinistra stai a sinistra 30 30 sinistra 3 per sinistra 3 100 e sinistra 150 in fondo sinistra 3 e destra 5 50 sinistra 3 in fondo sinistra 3 in destra 2 chiude al ponte 30 sinistra 3 2 tempi sinistra 3 2 tempi in destra 5 molto lunga in sinistra 2 gira adesso sinistra 2 gira per destra 3 doppia tieni chiude per sinistra 3 e destra 2 gira per sinistra 3 per sinistra 3 e sinistra 3 50 sinistra 2 gira per destra 2 e destra 3 vai in destra 4 secca ripeto destra 4 secca in sinistra 5 doppia per destra in sinistra 2 occhio al ponte 50 destra occhio al ponte al rail destra 4 doppia e sinistra 3 lunga al ponte in sinistra 5 200 ripeto sinistra 5 200 tieni giù destra 5 per destra 4 occhio interno e sinistra 3 per sinistra 5 sinistra 5 sinistra 5 per destra sinistra in destra 3 lascia in barriera sinistra 1 stai tutta a sinistra adesso sinistra ok per destra 2 destra 2 e abbiamo finito dai dai abbiamo finito abbiamo finito va bene